Ehi Gioia, sei arrivata, e quando parti? Ma che ne so, sono arrivata ora, non lo so, guarda, sono arrivata ora L'ho un caffè? No, grazie zia, veramente, non lo bevo Te la faccia Ehi Gioia, sei arrivata, e quando parti? Non lo so, zia, non lo so L'ho un caffè? No, grazie zia, veramente L'ho bevuto prima dallo...